Il Già Fatto Team Ancora una volta, ancora un altro anno, il Già Fatto Team è qui È contro luce, guarda, guardala, gli viene fuori l'aureola da in alto È una visione celestiale Guarda, guarda, fantastico Ma sei un divo Recidivo, più che divo Recidivo Che è che potete messi l'aureola da incontrare, mi riesci È proprio un gran nome, è un figo, eh? Eh, non sono capace così I bulli stanno andando Qui ci sono i miei scudieri A sinistra Pinon Io devo andare vicino a Pinon perché è ammalato È ammalato? Sì Secondo me li stanno portando via qualcosa in farmacia Sì, sì, sì Ma quello lì, diciamo il quanti... Il gruppo è finalmente compatto, forse Io sono arrivato alla prima terrazza Lui l'ha fatto tutto, lui... Stai attenta, eh! Inerzia, BOM! E' di chi è finita, tu? Dai, dai, dai! Dopo quello da perdere il piano l'abbandono qua No, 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 c'è finita No, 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 c'è finita Dopo il segretico di Pascapè siamo partiti Sì, però anche quest'anno il numero uno sono io Sì Fuoli pista! Ah le pozzanghe!